Ma ragazzi siete pronti? Porchidori! Pronto come sempre, Aya. Allora siete tutti pronti per quello che dobbiamo fare? Lo sai, io sono andato pronto. Yeah, tiriamo fuori i gioielli, via l'ho. Eccoli. Ehi ragazzi, vi ho posizionato due auto davanti alla banca e sono dello stesso colore. È tutto pronto, mi raccomando, buona fortuna. Let's go ragazzi, chichi brichi. Let's go, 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 go. Entrate, entrate, entrate. Ecco qui, il papparino è arrivato a fare prelievo. Alzate le mani, tu svuota tutto quello che hai, bello. Tutto nel cavolo. Ma ragazzi c'è polizia, c'è polizia, c'è polizia. Via, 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 via. Andiamo, andiamo. Oh tu guardami dietro. Ragazzi, ce li avete dietro. L'unico modo per seminarli è separarvi. È tutto nelle vostre mani, buona fortuna. Ma guarda, se ce li abbiamo dietro. Ma aspetta, non riesco a vedere, sto guidando. Guarda, se ce li abbiamo dietro. Oh, oh, piano, pronto. Bravissimi ragazzi, ce l'abbiamo fatta. Ho una sorpresa per voi, adesso vi mando la cosa. Ho la posizione. Mi stanno seguendo? Non lo so. Abbiamo la posizione. Perfetto, raggiungiamo gli altri, ce l'abbiamo fatta. Voglio essere ancora facinä. Que robi! Oh, oh, awe! Please excuse me yo... Let's go,단 polizia! Let's go! Let's go! Dai, collega! Tu, Vito! Dai! Mi capai! Mi capai! Mi capai! Puzza! Apri! Apri! Apri qui! Perché ci avete messo così tanto? Eh, fai un po' tu! Aspetta, aspetta, aspetta! Fammi vedere qui! Oh! Benvenuti nella Streamhouse! Oh! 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 Av beta usb Dubai. Uh-oh! Chega di Benvenuti in Russia! Oh! No! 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 Come abbiamo scelto, dai? Che fai? Ahhhhhhhhh! Aspettate no! Andiamo in bici. Oh ma quante costate tutta sta roba? 20 milioni Come 20 milioni? Ok, adesso siamo qui Ma voi non dovete fare questo quartier generale? E questo raga è il nostro quartier generale Di più in pochettino voi che cosa ne pensate? Cioè a me sembra super attrezzato No, no, no No, no No